Il Palcone e Borsellino E' come vedere il vampiro che vede la croce Ma non ti metto questo cos'è Che secco e noto Capessica secco e noto Come faccio una festa per Borsellino La posso fare anche per un capo Il Palcone e Borsellino Il Palcone e Borsellino Il Palcone e Borsellino Merda Quando voi sentite questa parola trattativa Sappiate che ci hanno tradito Alla prossima Ciao Alla prossima lungati Pagliari